dire che Matteo, quando Matteo ha scritto questo Vangelo, ha scritto la genealogia di Gesù Cristo, cominciando da Abramo. Ma comunque quando andiamo nel Vangelo di Luca, nel Vangelo di Luca, vediamo che Luca ha scritto la genealogia di Gesù Cristo cominciando da Adamo. E nel Luca capitolo 3, versetto 23 al versetto 36. Allora, quando faccio un po' piccola ricerca, ho visto che Matteo è giudeo. Matteo è giudeo, ma invece Luca era medico e di padre greco. Per cui è normale che da Matteo la genealogia di Gesù Cristo comincia da Abramo, perché Abramo è il padre degli ebrei. Perché me invece Luca, che è greco, è come teme, per cui per Luca la genealogia di Gesù Cristo deve cominciare dal primo uomo che è stato creato, che è Adamo. È questa differenza che c'è tra questi due brani facendo il confronto. Allora, la cosa che a me mi ha molto colpito leggendo questo brano è che ci sono tanti nomi. Ci sono tanti nomi e poi è diviso in tre parti. Quando vediamo la conclusione della prima parte, al versetto 17, che dice che, nella mia versione è scritto che in tale modo tutte le generazioni che Abramo a Davide erano 14. Da Davide fino alla deportazione ancora 14. Dalla deportazione in Babilonia a Cristo ancora 14. Dunque, io mi sono chiesto, ma perché questa precisione di 14 tre volte? E ancora di più, tutti questi nomi, perché dare una genealogia a Gesù Cristo? Gesù Cristo, essendo figlio di Dio, altre volte è chiamato anche figlio dell'uomo e anche altre volte è chiamato figlio di Dio. A me mi è venuto che è normale che Gesù Cristo abbia una genealogia. È normale perché è figlio dell'uomo e perché anche lui ha anche una storia di quelli antenati. Allora, ma è una genealogia un po', io qualche volta lo trovo un po' strano. Strano perché ci sono gente anche un po' che non sono stato molto retto con i signori. Magari voi mi darete anche la vostra posizione, ma per esempio se io prendo, perché quando noi pensiamo alla genealogia di Gesù Cristo è puro, per cui noi ti diciamo che ovviamente la sua genealogia, i suoi antenati devono anche essere delle persone pure, pensando alla purezza di Gesù Cristo che è senza peccato. Ma vediamo che Gesù Cristo viene di una generazione, viene di antenati che sono uomini e donne peccatrici. Per fare rapidamente, prendiamo per esempio il caso di Giuda. Giuda, per esempio, che era il figlio di Giacobbe, adesso si è messo insieme con Tamar, perché Tamar era la sposa di uno dei figli di Giuda. E vediamo che Tamar, che aveva
che non aveva figli, perché uno figlio di Giuda non poteva dare figli. Poi è stato sposato al secondo, che lui non voleva lasciare i suoi semini all'interno di Tamar, poi è stato morto. Dunque Giuda aveva paura che il terzo figlio morisse ancora. Dunque Tamar è andato si è trasformato come una prostituta, poi ha avuto relazioni con Giuda. Vediamo un po' questa storia un po' molto strana. E Giuda è un antenato di Gesù Cristo. E anche perché il regno doveva venire da Giuda. Il regno doveva venire da Giuda, perché tutti i re vengono dalla tribù di Giuda, perché Giuda che noi citiamo qua è il padre di tutti i giudei, diciamo così, di tutti i re, diciamo così. E è un po' strano questa cosa. E anche se vediamo anche il caso di Ruth. Ruth, per esempio, non era ebrei. Ruth era una Moabita che aveva sposato il figlio di Naomi. E poi il marito è morto e poi Ruth ha seguito Naomi quando Naomi lasciava la città di Moab per ritornare in Gerusalemme. Dunque ha detto, io vado con te perché io voglio servire il tuo Dio. E vediamo che dalla relazione tra Bot e Ruth è nato il padre di Re Davide, che si chiama Jesse. Yes. Sì. Poi facciamo anche un'altra cosa. Salomone, che è figlio di Davide, non è che è stato proprio obbediente tutta la sua vita a Gesù Cristo, ha fatto delle abominazioni terribili. E noi, una persona che legge queste cose e che sa un po' la storia di tutte queste persone si dice, ma come mai? Nomi diversi, non sono ebrei, gente che hanno ucciso, un uomo che è uscito con la moglie di suo proprio figlio, anche Giacobbe, anche lui stesso che ha ingannato il suo fratello, che ha preso la benedizione di suo fratello. Si dice, ma qual è questa genealogia così terribile? A me è sempre venuto che è anche una prova che Gesù Cristo viene da una generazione, viene da internati che hanno mani macchiati, è proprio la diversità di Dio. Io vedo la diversità di Dio, ma io vedo ugualmente un Dio diverso, ma un Dio che è capace di fare tante cose. È semplicemente per dire che è una generosità di tutti noi, per dire semplicemente, anche se noi abbiamo degli antenati che hanno avuto una vita così traboccante, così difficile, così come dire, terribile, ma può arrivare qualcosa di buono dopo. Questa è la mia prima osservazione e poi vi lascio se qualcuno ha qualcosa da dire.